qui la festa di li morti si tornassero davvero li me morti ci rapissi li porti chiussirrati già siete ci dicissi quali sorti che si dice non i vari campati i miei brazza li stringono più forti la mia bucca le inchie divasati armozzi che portate in testi sporti una cosa io volessi catornati lui orno di li morti e allegracori quelli carosi che pensano all'inanni soli fighi con hanno più parole ricordano le gioi e poi la fanni se è vero li potissimo uncugiare ne vota ancora più sentire le voci quanto cosi ci avissimo a spiare ma ognuno testa terra a vaso cruce si tornassero davvero li me morti fosti felici a raprire li porti vai amato chiussai senza abintare su da vivi chissanno rispettare grazie a tutti grazie a tutti